Flusso dell'acqua del Lake Lago di Brais, famoso in Alto Adige. Gli alberi belli, freddi. Ito na yung lake. Mamma mia. Daming lemok. Ito na yung albergo. Ecco, una coppia però già è in barca, come mai? Si dicono che aprono alle 8. Hotel Bryce. Benvenuti. Events. Hanno anche concerto, movie, history. Nag-iikot kami sa tingnan, ito na yung part ng hotel. Hindi lang kami papasok. Kwarta. Lang ganda oh. Parking space. May mga kani. May mga kani guardia. Punta kami dito. Naku, ang naman ito. Yan. Going to church. Ang ganda oh. Under construction pa. Dito na lang ako dadaan. This way to private vistas. Ayan ang oras ng restaurant. Restaurant bar. Going to church. Al ritorno facciamo foto, ok? Bene. Così finisco anche il video. Ah, stai facendo video? Yeah. Che devo fare upload dopo. Questo è il bello. Sì. Camminare così. Oh, e poi qua si respira aria pulita. Sì. Perché siamo in alto. Toilet che si apre alle 3. Alle 9. Alle 9 si apre il bistro. È aperto credo il bagno. No, il bagno non lo so. Mi sembra di sì, dopo andiamo. Finisco prima il video. Ok. Ecco la chiesetta. Guarda. Sì, sì. Self-service, no picnic. Self-service dito. Perché è la chiesetta. Che bella. Adesso facciamo la foto qua. Qua bellissima. Yan, mag-trekking na yan sila.